Antica Vediamo se i tassi ci sono Bravo, intanto Sono bianchi e neri come te Hai visto? Mi sono vestito da pianoforte Signore, fa che si aspetto Dai, dai, dai che ce la facciamo Voi se volete potete... È il momento del bagno della cigaretta Esatto, sì, sì No, non è, sono bravi Potete spostare la macchina La segrezzata della macchina È tratta male Vi sentite? Sì, sì, ci sentiamo Ci sentiamo male Vai E devi fare il secondo accordo anche però C'è l'intro C'è l'intro Facciamo l'intro C'è un là e poi c'è l'altro Oh, adesso la ricordo Diverso Tutto intorno a me È così diverso Eppure il posto se non sbaglia sempre questo Ma senza te Che ho capito bene Quello che mi sono perso E mi amo ogni giorno Tutto il bene Tutto il meglio Mi accontento solo di un caffè E di un calice di vino Mi tiene compagnia pensando E di un calice di vino E di un calice di vino E di un calice di vino Sono rimasti, sono rimasti Ma però aspetta Così era facile Così era facile Facciamolo con il modalità E va bene E va bene Siamo la calia o noi Grazie.